E voglio regalarvi qua in onda un frammento del pianto della scavatrice dalle cenere di Gramsci scritta nel 1957 a firma Pierpaolo Pasolini. Stupenda e misera città che mi ha insegnato ciò che allegri e feroci gli uomini imparano bambini, le piccole cose in cui la grandezza della vita in pace si scopre, come andare duri e pronti nell'arressa delle strade, rivolgersi a un altro uomo senza tremare, non vergognarsi di guardare il denaro contato con pigre dita dal fattorino che suda contro le facciate in corse in un colore eterno estate, a difendermi, a offendere, ad avere il mondo davanti agli occhi e non soltanto il cuore, a capire che pochi conoscono le passioni in cui io sono vissuto, che non mi sono fraterni, eppure sono fratelli proprio nell'avere passioni di uomini che allegri, inconsci, interi, vivono di esperienze ignote a me. Stupenda e misera città che mi hai fatto fare esperienza di quella vita ignota fino a farmi scoprire ciò che in ognun era il mondo. Beh, l'applauso dello studio forse no, direi, grazie Leo, grazie Leo di questo.